Buongiorno, buongiorno, buongiorno! E oggi è giovedì 14 settembre, nonché il secondo giorno di scuola per i bambini, i ragazzini, i ragazzi, le ragazze della De Nittis e di tante altre scuole. Buon anno scolastico a tutti quanti voi. Ieri c'è stato un blackout al mio telefono, vi chiedo scusa, non so perché, abbiamo avuto dei problemi e spero che si risolva al più presto questo problema del telefono, ma sono costretto a comprarmi un altro telefono, non so perché, mi hanno bloccato. Perché mi dice Facebook, lei fa troppe dirette, e io aveva ragione Facebook. E niente cari amici, buon giovedì, oggi è giovedì, oggi si sposa il figliolo di un grandissimo amico, di un grandissimo zio acquisito, noi lo chiamiamo zio perché, anche se non è mio zio, ma noi lo chiamiamo zio Cosimo, nonché il nostro autore di tante frasi che ogni mattina ci allieta e che ci dà il buongiorno. Auguri zio Cosimo, vai a portare tuo figlio sull'altare al grande Savino, come lo vogliamo chiamare, lo chiamiamo. Auguri a tutta la famiglia, a tua moglie, all'altro fratello, a tutta la famiglia. Auguri di buon matrimonio, spero tanto che è un matrimonio all'insegna dell'amore, perché tu vuoi a me, io voglio a te, vi dichiaro marito e moglie, baciate l'avvocato. Spero che non è da auspicio questa cosa, perché uno che si sposa oggi vuol dire che si ama, si vogliono bene, è tutto così. Un buongiorno a Peppino, Brezza Marina, un buongiorno a Caterina, un buongiorno a Nunzia, un buongiorno a Paola, un buongiorno a Lella, un buongiorno a tutti quanti voi, buongiorno, bellissima giornata, c'è un bel sole, 19 gradi e mezzo e oggi sono da solo, il mio grande amico Franco è andato a festa, è andato a buscare la pagnotta, si è alzato molto prima di me. Ciao Franco, un saluto al tuo staff The Gate, un saluto a Raffaele dei New Pirati a Barletta, grandissima persona, grandissimo amico, saluto alla moglie Mary. E oggi è la giornata dei saluti, le saluti. Poi ieri, che purtroppo il mio buongiorno, ripeto, non è andato a buon fine, per quanto riguarda anche la voce, dice che non si sentiva, a me si sentiva, non lo so che problema ha avuto Facebook, ancora mi stanno a bloccare pure la voce, che dice Tiziana buongiorno del vecchio, poi ma guardate che spettacolo amici, guardate che spettacolo, sole, mare, il mare, una tavola blu, veramente una tavola blu. Voglio salutare tutti i ragazzi della De Nittis, i miei amici, i miei ragazzi, i miei nuovi amici, quelli che fanno la prima media. Se voi vedevate l'emozione che avevano salire nelle classi, entrare in classe, salire quelle scale, perché noi avevamo 3 piani, un'emozione unica, veramente. Poi hanno fatto l'accoglienza, è stata una bella cosa. Noi non possiamo far vedere le immagini perché sono ragazzini, giustamente così, perché ci sono i genitori che vogliono e ci sono i genitori che non vogliono, ecco perché a volte evitiamo proprio di avere a che fare con i ragazzini a livello video e foto, che i ragazzi ci amano, ci seguono e ci vogliono bene veramente. Ecco qua, c'è un bellissimo sole, una bellissima giornata amici, veramente, vedete il mare, ve lo auguro e ve lo dedico questo mare, di fare un bellissimo bagno, un altro scorcio di estate che è rimasta, cercate di sfruttarla per chi può.
Voglio salutare un'altra grandissima amica, nonché mia cugina di sangue, Barbara di Roma, Barbara Piccioni, con il suo marito Massimo e il figliolo Claudio, che ogni tanto mi vede. Ciao, saluto a tutti voi a Roma. Io ho zii e cugini a Roma che non finiscono mai. E poi abbiamo la notte bianca dopodomani. Cioè, ma io sono sempre di quel parere, ma che schifo questi fazzolettini, queste cose. È sempre una cosa. Che devo dire, dai, è meglio che non parlo, perché questi qua al comune veramente vogliono ammazzare proprio, veramente vogliono ammazzare. Cioè, organizzano cose in 2 giorni, eventi che porta tanta gente. Se lo volete fare lo fate, cioè, sentire delle cose raccapricciate, cioè, ma facciamo venire a parlare d'occhio, ma facciamo venire e raccapricciati, io ho fatto proprio. Se lo volete fare lo fate, noi vi paghiamo solo la SIAE. Se volete mettere l'artista, se volete mettere, e quando va a buscare un locale, quando deve guadagnare un locale per pagare un palco, un service, cioè, ma è l'artista, vuoi niente, vuoi 1000 euro, guarda che cocktail va a vendere, cioè scandalosi, ragazzi, rendetevi conto che non li fate, se non li sapete, non li potete fare, non li fate, sempre cose arrangiate, non li fate, stupate i soldi e vi trincano le cavolo, qual è il problema? Madonna. E c'è da lottare la disfida di Barletta, di farla il 15 agosto. Io vorrei tanto, con Don Sabino e tanti altri amici, aprire una petizione, fare un comitato tipo Abonemo di Scavot, di farla il 15 agosto con la Madonna dell'Assunta, che è proprio la Madonna della disfida. Eh sì, e diamo anche un appuntamento a tutti voi barlettani che state fuori, un incentivo di venire a Barletta nel giorno del Ferragosto, che c'è la disfida di Barletta, anche se fa caldo non ci interessa, però è sempre un appuntamento che vale, cari amici, che diamo anche importanza ai barlettani che stanno fuori. A Molfetta dice che mi hanno detto che c'è una giornata proprio apposta per i molfettesi che stanno fuori. E vi voglio far vedere quanti molfettesi arrivano da tutto il mondo, ed è una bella cosa. BB ha messo a 700 dal santuario, 700, il mercatone dell'usato, il mercatone che puoi comprare e puoi vendere, grande BB. E allora dai, vi auguro una buona giornata, un buon giovedì a Savio, tanti auguri di buon matrimonio, auguri a chi festeggia qualsiasi ricorrenza, come al solito, compleanni, matrimoni, qualsiasi ricorrenza, auguri da Lelli Rossi e tutto lo staff di Barletta. E voglio fare gli auguri a un grande nipote di un grande amico mio, il grande Sergio. Auguri Sergio per i tuoi 18 anni. Barlit e a destra, e va caffè benzai. Ciao a tutti.